Queste sono le mie parole di affermazione. Io so che tu vincerai questa caccia. Questa non è un'affermazione. Questa è la verità. Come lo è il fatto che sei bellissimo. Posso affermare entrambe le cose. Ranni Salva. Tu sei il mio unico e vero amore. E dovrei dirtelo più spesso. Quindi io te lo dirò molto più spesso.